Salve la gente di Gabby e benvenuti su... Skyrim? No, è God Simulator 3! Però assomiglia molto a Skyrim questo inizio Ciao zio Beppe! No, ti prego, ho paura Guarda, maiali! Gen- Genoveppe, hai visto che ci sono i maiali? Hai visto? Andate! Siamo arrivati, ci ha conquistato, ci ha messo nella prigione della fattoria Ma appena mi libererai Vabbè, tu non sai, tu non sai Quello che ti farò, che ti combinerò Babbo Natale mi ha liberato, ora sarà un buon Natale per tutti La mia carrozza Skyrim Usciamo dalla carrozza Skyrim, raggiungiamo la torre Aspetta due secondi perché questo è un gioco importante Devo assicurarmi che i vicini non mi sentino fare la capra Due secondi Ora che mi sono assicurato che la finestra di casa mia è chiusa Io posso... Corriamo la torre delle capre, baby! Guarda qua! E' come un pollaio ma per le capre Ma io posso andare... Ma cos'è? Ma fammi capire, posso andare tipo in linea verticale Io cammino anche sui muri R per sincronizzare Aspetta! Nooo, vabbè! E' come le torri quelle lì di... Legend of Zelda Breath of the Wild che scopri tutti i punti vicino Ho anche Assassin's Creed Un po' di tutto Ma questo gioco è tutto Questo gioco è Skyrim Zelda Breath of the Assassin's Creed E' il mio gioco preferito Ho scoperto la torre delle capre Ok, allora che facciamo? Ce ne priviamo? No che non ce ne priviamo Andiamo subito dentro la torre delle capre Guarda che roba è il castello delle capre La capra madre mi sta scannerizzando Solo le vere capre possono entrare nel castello delle capre Oh, però qualcuno non ha fatto dei lavori di ristrutturizzazione qui Dobbiamo pensarci io Tu che stai guardando qui? Tu non sei una capra Quindi non puoi entrare nel castello delle capre Me lo posso portare indietro? Eccolo qua Iniziamo subito dagli umani inutili Iniziamo da loro Devo andare qua Ricevi ricompensa La capra Il mio primo potere E se li sbloccheremo tutti Potremo entrare nell'uomo proibito delle capre Sei contenta? Ehi, è arrivata Bob La capra quella che rutta e pulisce Sa fare solo quello Guarda, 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 guarda Mi ha costruito il pozzo del sapere Posso del sapere Guarda, pulito tutto Capra stello Accogliente È la mia dimora Ragazzi quando aprirò questo gioco a tutti voi potrete unirvi al mio castello Ok, ho alcune missioni tipo fare un salto triplo Evidenzia un istinto, raggiungi la velocità massima mentre scivoli Insomma Ok Ma adesso siamo qui Siamo nel mondo della capra E nel mondo della capra Si fa di tutto e di più Noi abbiamo il potere di camminare sui tetti Ma noi possiamo anche andare sopra questi Uuuu Posso far di quelle cose Guarda come ci entro Guarda come entro Wow Sono entrato nel segreto Siamo nella stagione della mietitura No, posso guidarlo questo? Sarebbe fico Ho leccato la mietitrice Aiuta a riparare la mietitrice Io mi sa che Mi sa che anche l'uomo ha bisogno di riparazioni Devo staccare sta corda per riparare la triviatrice Dagli un calcio Siiii L'ho riparata E ora posso mettermi al volante? Aspetta, devo guida Siiii Spanca tutto Destruggi questo posto Fagli vedere chi è la capra Una capra in più Cada un po' satanica strana Ma va bene così E' finita l'epoca delle mele dell'erba Ma è diventato completamente carbonizzato E' stata caprizzata tutta Mi sto portando letteralmente la persona con me Vecchio Jack Complimenti Pancetta Pancetta Ok Oh scusate Va bene lo lascio qui E' molto molto divertente Molto divertente Stai mi lontano Pam Ho una sella Quindi qualcun altro potrebbe tipo cavalcarmi Siiii Cosa sto vedendo Fate largo Fate largo Autostop Vadi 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 Ho fatto un po' di casino anche qua Andiamo a vedere un po' in giro che cosa troveremo Invasione C'è una nonna La nonna Grandi Tu sei contro la razza delle capre Ci verdicherei Al trofeo E' difficilissimo batterla Bisogna schivare Bisogna schivare Bisogna schivare Oh no È l'unica arma Tornerò Tornerò Nonna Ti sei messo contro la capra sbagliata Ah la recensione elettrica Troverò il modo Troverò il modo Non te l'aspettavi che io me l'aspettavo che tu te l'aspettavi Non mi lascia Non mi lascia Pazza infame Pazza infame Qualcuno la plachi Qualcuno la plachi E sono sotto Eeeh l'ho presa L'ho presa Bel gioco nonna Bel gioco Ora dammi la tua pensione Si è aperto Si è aperto Il libretto della pensione Si è aperto Quella nonna Mario E' stata una dura battaglia Le nonne sono potentissime Lo sappiamo tutti Ma ora posso entrare Guarda cosa mi segui Oh non mi dire che mi nascondeva Noo ma questa roba è più vecchia di mia nonna Ecco perché lo teneva la nonna Perché questo è Return to castle Wolfstein 1 Il primo gioco 3d Circa mai creato Ce ne sono stati forse altri Prima ma il primo vero gioco 3d Spara tutto E' stato Return to castle Con la nonna Hitler Con la nonna che fa lì Aiuto No vabbè che cosa sta succedendo Oh no Oh no Oh no La signora baffetto E' in ogni stanza E' in ogni stanza Aiuto Mi sognerò i palloni Mi sognerò i gavettoni Per l'eternità ragazzi Devo prendere Qualche aiuto Il barile Con il barile Non puoi farvi del male Ho sgonfiato Una torretta carrying Delle nonne karen Torretta karen Non voglio vedere la sua sporca gonna Mamma mia ma ce ne sono dappertutto Spacca queste nonne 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 Spemme Capra pixelata al vostro servizio Sì però è violenza questa Io prendo la vostra sedia adesso Frega niente Ora anch'io una nonna Ora anch'io una nonna Primi F Spara Spara Sì anch'io Non ve l'aspettavate Non ve l'aspettavate che io ho portato la mia nonna La mia nonna è quella più aggressiva Non ci posso credere ragazzi Ho la nonna bazooka Parabonzi bonzi bom Ora posso finalmente andarmi a prendere tutto Ho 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 È un film ragazzi guarda tu sti diventirai milionario Se rimani vivo Ovvero no Posso anche diventare un maiale E anche una giraffa Perché dovrei diventare una giraffa Capra alta giustamente Capra alta Che tira le volte così Perché quando succede questo È un problema signor Guarda il collo come si muoge Vai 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 Accento all'ora Adesso ragazzi prendo la funivia La capri via Che andiamo a distruggere l'inquinamento Ci penso io a distruggere l'inquinamento ambientale Ehi no Ma cosa è successo perché Levatemi questa buona di dosso Qualcuno me la lavi Qualcuno mi Mi sto penetrando male con tutto Che cosa sto giocando Che sofferenza Cosa succede se entro così Sono entrato nella fabbrica Come questa è portal Devo Devo creare io qualcosa che funzioni Ho capito Devo mettere queste cose al posto giusto Vedi Direi che abbiamo fatto la prima parte E qua c'era un altro Giustamente Venga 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 Capra gente E se buttiamo uno scienziato E voglio altre cose Scusate Levatevi Questo era l'ultimo Fate largo Fate largo Produzione industriale Mi sembra di sì Mi sembra che si stia craftando Mi sembra che le banane Stiano uscendo Da Da dei blocchi di giallo Escono le banane Giustamente Ora sì Guarda ho creato gli uomini Banana I banana man Banana man Ora ho sbloccato il casco di banane Ora ho sbloccato il casco di banane I'm a capra cicchita Capra cicchita Ma friend I got the banana power Banana power Posso lanciare banane ovunque Mi fanno scivolare Andiamo Verso nuovi orizzonti Mi consenta Questo è l'unico luogo normale Dove dovrei stare Ma io no Scienza casalinga Che state facendo qui Ogni alla macchina Ma cosa fa surf lì Signore Ma mi surfi Via Non mi surf Non mi surf Dai Dai che Dobbiamo gliare sta macchina Oh E l'abbiamo gliare E questo è Se entra qualcuno Della vostra famiglia Mentre gioco questo gioco Ditegli Sono entrato io Nella macchina E sono diventato Una minicapra No Piccolina Beh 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 Ma che il cacchio è Ora posso finalmente Essere al pari Con voi galline Perché redevate Le più piccole Del reabe E invece No Nessuno mi noterà In questa forma Sembrerò meno Pericoloso Ma in realtà Sono più Infingardo Portiamo normali Dai Ma sono ancora più piccola Ogni volta che entro Divento più piccola Sì Dai così è abbastanza grande Direi Così mi piace Così mi sento Al sicuro Con quali scarponi Con Non so Non sono più la capra di prima Torniamo un attimo Nel castello Delle pegole Delle capre Che forse ho sbloccato Nuova roba E quindi ci sta Andare avanti E sbloccare tutto E c'è una nuova ricompensa Eh sì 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 E si sbloccherà sempre di più Secondo me qualcosa Eeeu Vedi che si sta prendo Io non so cosa c'è lì dietro Ma sarebbe interessante Si sta evolvendo Wow Assurdo Sta diventando il castello Mi sono messo delle trombette Al posto dei piedi Addirittura delle trombette Meglio di no Torniamo normali Semmai lo siamo stati Mi porto questa buonissima Zucca con me Che devo andare da quegli Zucconi Della polizia Che si trova qui Notifica d'arresto Che succede qua ragazzi Trasferisci la residenza La polizia tipo Vuole cambiare casa Non so Lascia il tenci in pace Bisogna cambiare casa Perché non vogliono Questa casa Forse c'è un modo Forse c'è un modo C'è un modo Per prendersi questa casa Tranquilli La agganciamo così E ce la portiamo via Sì Eeeh È andata sullo spazio Il fine dei problemi Andiamo ad arrestare Vari criminali Oppure fare il botto Come piace a noi Ok Mi sono leggermente Bagato Mi sono leggermente Bagato Si può tornare Sì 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 Che si torna Aspetta aspetta Questa Tutto è sbaggabile In questo gioco Tutto Davvero Davvero Ho cercato Ho cercato di sbaggarmi Ma mi sa che è finita ragazzi Il nostro viaggio è finito Il nostro viaggio è finito Capra bagata Capra sfortunata Devo trovare le chiavi del bagno Per forza Si Tutte le casse Ho dovuto rompere Signore Lei è libero Di cagare Mamma mia Che puzza Che melma Mamma mia Mamma mia Che cosa ho liberato Era meglio Tenermi là dentro Ma ho sbloccato la mia stura lavandini Un nuovo equipaggiamento pulito e pulito Mi sa che sono più sporco di prima Però va bene Ragazzi i cerchi del grano Sono un po' cambiati dall'ultima volta Con quali emoji me lo stai dicendo Aiuto È sicuramente per evocare qualcosa Sacrifica degli spaventapasseri Ok Per me siete degli spaventapasseri Ci assomigli Quindi vai No non credo che sia Devono essere proprio spaventapasseri Avete finito di fare questa vita Bella vita ferma Inutile Vieni qua Leccatina allo spaventapasseri Andiamo a sacrificarti Colui che spaventa le cabre Sì Nel campo degli spaventapasseri Che non hanno mai spaventato niente Ma chi volete spaventare Vai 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 I got the power Wow Guarda si sta creando Si sta creando una nuova I figli del fieno Ho risvegliato dei veri spaventapasseri Che ora daranno veramente una mano contro questi corvi E anche io sono diventato uno spaventapasseri E anche io sono diventato uno spaventapasseri La cosa più somigliante ad un uomo Conquisteremo il mondo Siamo molto più figli Mamma mia Così vedete possiamo essere tipo la cosa più simile ad una persona Noi capre abbiamo poteri che voi non vi immaginate Ci sta ci sta è molto stupido come gioco ecco diciamo questo non è certamente un gioco tipo intelligente Però per farti passare quel quarto d'ora di stupidità ci sta ci sta Ragazzi magari la prossima volta lo proveremo in multiplayer giusto per vedere quale cavolate si possono fare con altre persone secondo me tantissime Ora io prendo la mia banana track Sfondo tutto E ci vediamo ben presto Con altre nuove avventure Si vola Aia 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 Aia